copritevi e rispettate queste regole perché se vi attacca è dura, tanto dura, è devastante la malattia. Quando, specialmente le terapie che ti fanno col casco, sono stato 5 giorni col casco, poi è arrivata una macchina con dei naselli, con ossigeno caldo e sono stato anche fortunato perché sia la terapia che è arrivata la sera quando sono arrivato io, sia sta macchina dopo i 5 giorni e l'ho testata io a Venezia, mi ha detto il primario. Il veneziano Massimo Cavalieri è sempre stato a disposizione di tutti in 40 anni di servizio in prima linea con i vigili del fuoco al Lido di Venezia, un punto di riferimento. Insieme alla moglie è stato colpito dal coronavirus e lo racconta. Quando sono ritornato dalla terapia intensiva, una persona che conoscevo che di vista, insomma, perché a Venezia ci conosciamo, l'hanno messo in terapia intensiva a 12 giorni, ma non ce l'ha fatta, aveva 77 anni. Altre due persone molto anziane, due donne, superavano i 90 anni, però non è detto che colpisce solo le persone anziane, anche perché un'esperienza diretta, mi sono trovato davanti a nostro Signore senza neanche sapere, insomma. Dal suo medico di famiglia al personale sanitario del civile, nell'emergenza, una pagina di sanità eccellente. È stata una cosa grandiosa, sia dal pronto soccorso quando sono entrato, che dopo mi hanno messo in terapia intensiva e alla fine ho fatto altri 20 giorni agli infettivi, fino al 22 di aprile ho fatto un mese circa di ospedale, ma sono stati meravigliosi proprio.